Strappa da te la vanità, come sono meschini i tuoi rancori, nutriti di falsità. Strappa da te la vanità, avido di distruggere, avaro di carità. Strappa da te la vanità, ti dico strappala, ma avere fatto in luogo di non avere fatto. Questa non è vanità, avere con discrezione bussato perché un blente aprisse, aver raccolto dal vento una tradizione viva. And I stepped back, and he, strong with the blood, said then, Odysseus shall return through spiteful Neptune, over dark sea, lose all companions. Then Antichidaia came, thy quiet Divus, I mean that is Andrius Divus, in Officino, Eccle, 1538, out of Homer. And he sailed by sirens, and then southward, and away, and under Cersei, venerandum in the Cretan's praise, with the golden crown, Aphrodite, Gipri monumenta sortitas, mirthful oricalchi, with golden girdles and breastbands, how with dark eyelids, bearing the golden bow of Argesida. e Grazie a tutti.